amici del canale Torgard, ciao a tutti e ben ritrovati. Dopo un mese circa il canale musicale torna attivo per parlare di un singolo che mi ha veramente impressionato, di una band che seguo con attenzione. Il canale musicale è poco attivo perché ultimamente mi sto concentrando sul canale sportivo, link in descrizione. Iscrivetevi anche lì se siete interessati, oltre ovviamente alla pagina Facebook dove raccolgo tutti quanti i miei video dei due canali. Parliamo però oggi di una recensione di un singolo dopo tanto tempo, e vi dicevo che è interessante per due motivi. Uno è di una band che seguo con molta attenzione, ovvero i Bad Wolves, l'altra è per il motivo per cui è stata fatta questa canzone. In particolare è una cover, e mi riferisco a Crawling. Crawling è una canzone dei Linkin Park che è stata pubblicata in due album distinti della formazione statunitense. La versione originale era quella di Hybrid Theory, album di cui non avete bisogno della mia inutile presentazione, e la seconda versione fu pubblicata postuma dopo la morte di Chester Bennington, ed è questo il motivo per cui sto parlando di questo singolo, perché 3 anni dopo la morte di Chester Bennington, Tommy Vext, frontman dei Bad Wolves, ha deciso di pubblicare una cover di Crawling, ma ovviamente la versione dedicata già dai Linkin Park dopo la morte di Chester Bennington. Crawling fu pubblicata nel 2017 per questa lezione ed era una versione live cantata con il pubblico, in particolar modo molto interessante di quella versione originale, la parte finale dove appunto il pubblico cantava a squarciagola con Chester Bennington, che raggiunse dei livelli di voce assolutamente leggendari e incredibili. Qui i livelli acuti di Chester Bennington nella versione di Tommy Vext non vengono raggiunti perché, come sapete, Tommy Vext è un cantante di colore e dunque ha un timbro di voce molto più basso. In ogni caso, pur essendo una versione molto pacata della versione di Linkin Park 2017, quella dei Bad Wolves è un'ottima cover di Crawling, che secondo me è giusto omaggiare appunto come tributo a Chester Bennington. È una versione un po' più soft, molto piano presente, con qualche riff di chitarra in sottofondo, c'è un picco in generale nella parte finale della canzone che appunto estende anche il timbro di voce di Tommy Vext a quasi identificare in quel momento il vero tributo alla morte di Chester Bennington avvenuta nel 2017. Crawling è la seconda cover importante fatta dai Bad Wolves dopo la celeberrima Zombie dei Cranberries, ma questa per diversi significati è molto molto più interessante e secondo me molto molto più intensa. È una canzone che vi consiglio di avere nelle vostre playlist, ovviamente in descrizione vi lascio il video originale insieme a tutti i miei social, il secondo canale sportivo e ovviamente anche la pagina Facebook per rimanere sempre aggiornati. E dunque fatemi sapere che cosa ne pensate di questa canzone Crawling dei Bad Wolves, se vi piace come metrica, come ritmo e soprattutto come significato, se lo ritenete un giusto tributo a Chester Bennington. Questa è la recensione Lampo, dunque finisce qui. Il saluto da parte di The Torture e ci vediamo presto a un prossimo video. A presto ragazzi, ciao!